Avanti Alasio Cerca spazio Da lì può segnare Può cacciare a rete Una rete meravigliosa E hanno trovato subito gol in questo avvio di ripresa Hanno cambiato passo Splendida finta, splendido tiro, splendido gol Una conseguenza Sembrava danzare sul pallone Ha messo la difesa fuori causa E segnato un gran gol